Il maltempo non dà tregua a Palermo e nella notte si sono registrati tantissimi danni. Vigili del fuoco impegnati in seguito alle decine di chiamate giunte al centralino. Le strade sono infatti diventate impercorribili e le auto sono rimaste impantanate, soprattutto in via Ugolamalfa, una delle zone più critiche, spesso allagata per via delle forti piogge. Nei pressi della rotonda Spadolini l'acqua ha raggiunto circa 70 centimetri. Allagamenti anche in via Brunelleschi e nei sottopassaggi di Viale Regione Siciliana, in via Capuccini e nella zona dell'ospedale Policlinico. Le precipitazioni troppo abbondanti hanno creato una voragine nell'asfalto in via Soro. All'incrocio con la via Caltagirone è indebolito alcuni cornicioni di abitazioni a rischio crollo in corso Domenico Scinà e nella zona della stazione centrale. Autobloccate anche in via Emere e alberi caduti in corso fino a Chiaro Aprile a Villa Grazia di Carini. Sempre in provincia, maltempo anche a Torretta, Carini e Partinico, con muri crollati e strade trasformate in torrenti. Collegamenti da Palermo e Trapani con le isole minori saltati. La motonave Antonello da Messina, diretta ustica, che alle nove doveva salpare da Palermo, è rimasta ferma al porto. Una breve tregua domani e nel fine settimana, ma il maltempo tornerà sulla Sicilia da lunedì prossimo. La motonave Antonello da Messina, diretta ustica,